Un capitombolo ed una capriola, è caduto qualcuno dal tetto della scuola. Un capitombolo ed una capriola, e Carlo è caduto dal tetto della scuola. Issavano in 100 una bandiera bianca, una capriola. Issavano in 100 una bandiera bianca, e Carlo è caduto dal tetto della scuola. Non lo so, io quando scrivo penso che la musica sia per me, nel senso, poi io spero di trovare una sorta di fratellanza nel pubblico, nel senso che quello che provo io immagino che poi il pubblico lo provi, e quella è la speranza in cui cioè la responsabilità che mi prendo, insomma, io penso di essere uguale a voi e quindi credo che, con tutta buona fede, che poi le emozioni che io provo scrivendo una canzone poi le provi il pubblico. Un sasso in aria ed una sassaiola hanno tirato una pietra sopra il tetto. Un sasso in aria ed una sassaiola, è Mario che ha fatto cadere il poveretto. L'ha fatto cadere per fargli un dispetto. Una sassaiola l'ha fatto cadere, adesso ha il collo rotto. Una sassaiola. Il brano prende ispirazione da tre cose, fondamentalmente. Prende ispirazione per primo da un film di Jean Vigo che è Zéro de Conduit, da cui prende il titolo, cioè in cui dei bambini mettono la loro bandiera dei pirati sopra il tetto della scuola, e poi dai fatti di Genova, cioè da quello che è successo a Genova durante il G8. Infatti Mario e Carlo si chiamano i due protagonisti della canzone. Perché è nata così, è stata un'ispirazione. Io ho letto delle interviste, come tutti ci siamo interessati all'episodio, e tutta questa confusione mi ha fatto venire in mente il film di Vigo, e da qui è nato. Poi l'altro episodio è il fatto che veramente un ragazzino, quando io ero a scuola, è caduto dal tetto. Arriva la banda, ma quanto fa paura, mafie, cravatte, bastoni e doppi petti dei professori e la banda di questura. Mafie, cravatte, bastoni e doppi petti, e prendono Mario che piange disperato. Una capriola, e Carlo che prima m'aveva provocato. Una capriola, ma la questura adesso ha già deciso. Un capitombolo ed una capriola, Carlo stamani da Mario è stato ucciso. Un capitombolo ed una capriola.